Ti sfotterò in lirica con i BALLOBOOM! Buonasera, buonasera, grazie! Buonasera, allora guardate che succede? No niente allora mi sfotte sempre, pensate ci vuoi? Ci pensiamo alla massacravo! Sulla mia famiglia massacrava! Distruggilo, distruggilo! Scusa vuoi me? Ti senti figo, fai il simpaticone Ma lo sanno tutte, case un coglione Ma è vero! Allora, così si fa! E' vero! Questa è la verità! Quando massacrava distruggilo! Badaboom! Sei tanto bello e affascinante Amore ma con la gobba pare un mutante Hai la gobba, capisci? Hai la gobba! Facciamolo rispondo, sentiamo che dice, vai! Ma non lo può essere Lei può insultarmi, è troppo buona O lei farei una maratona Ma cambi sempre battuta! Magina, magina! Amore, mira quando distruggilo! Badaboom! Ora lo uccide! Caro madranga, mi hai conquistato Ora mi libero, resta un damai Come un damai? Che la stai schiacciando Ma ci pensiamo Ma ci pensiamo Ma ci dobbiamo fare qualcosa Ripenta la tua azione Dobbiamo vincere noi! Amore mio Sembri pazza Ma tu vuoi tradirmi Questa monnezza Che la monnezza? Ma per lui ho attrazione Tu hai il pistolino E lui c'ha il cannone Ma no! Ma no! Ma no! Ma no! Ma no! Io non capisco Ma date uno sguardo Qua sotto c'è un ghepardo Era un ghepardo? Non l'avevo capito Dagli a mangiare perché dimagrito Contrano certo le dimensioni Contrano anche le prestazioni Che prestazioni ma stati muto Sei fortunato Se duri un minuto Adesso fai sto picchio a sprang Ma ciò che vuoi Mi prendi una traccia Ma hoglionna fosse Non so che faccio Ma non so che Puglia da moncio Botta! Puglia! Puglia! Ehi, buona bomba!